Il piccolo ulivo di Enrico Longo. Incerto nei timidi rami si innalza il piccolo ulivo. Un bimbo si ferma, allunga la dolce manina, lo scruta a lungo curioso, sorride giulivo, poi corre con passo deciso alla scuola vicina. Anch'io mi fermo a guardarlo nel suo piccolo sito, lì posto da mano gentile a segnare speranza di un tempo sereno, d'un cielo d'azzurro condito, che ridoni la fede nel fare e al cuore baldanza. Resiste al vento impetuoso e alla pioggia abbattente, la piccola pianta ben salda al suo tronco sicuro, protende sui teneri rami a quel mondo credente e a quanti la mirano sembra indicare un futuro.